Preghiera Santa Giovanna d'Arco di Santa Teresa di Lisieux. Signore Dio degli eserciti, che ci avete detto nel vostro Vangelo, non sono venuto a portare la pace, ma la spada. Armatemi per la lotta, io ardo di combattere per la vostra gloria, ma vi supplico, fortificate il mio scoraggio. Allora con il Santo Re David io potrò gridare, solo voi siete il mio scudo, e voi, Signore, preparate le mie mani alla guerra. O mio diletto, io comprendo a quale combattimento voi mi destinate, non è sui campi di battaglia che io lotterò. Io sono prigioniera del vostro amore, ho liberamente ribadito la catena che mi unisce a voi e mi separa per sempre dal mondo che voi avete maledetto. La mia spada non è altro che l'amore, con esso io scaccerò lo straniero dal regno, vi farò proclamare re nelle anime che rifiutano di sottomettersi alla vostra potenza divina. Senza dubbio, Signore, uno strumento debole come me stessa non vi è necessario, ma Giovanna, vostra vergine valorosa sposa, ha detto: bisogna dar battaglia perché Dio doni la vittoria. O mio Gesù, io combatterò quindi per il vostro amore fino alla sera della mia vita, perché non avete voluto gustare riposo sulla terra. Io voglio seguire il vostro esempio e spero così che questa promessa uscita dalle vostre labbra divine si realizzerà per me. Se qualcuno mi segue, in qualsiasi luogo io sia, egli pure vi sarà e il Padre mio l'onorerà. Essere con voi, essere in voi, ecco il mio unico desiderio. La certezza che voi mi date della sua realizzazione mi fa sopportare l'esilio in attesa del giorno radioso del faccia a faccia eterno. Preghiera Santa Giovanna d'Arco. Salvezza a te della vittoria, rendi la Francia ai nostri avi, o Giovanna, a te il nostro canto di gloria, o Giovanna. A te il nostro canto glorioso, proteggi ancora la Francia, e tu, o nostra speranza, rendi la fede, rendile Gesù il suo re, Gesù Maria. Ornando la tua rifiamma a questi nomi divini, come sono belli da vedere, attraverso i quali francesi si illuminerà, la fiamma della fede, dell'amore e dell'invincibile speranza. Gesù Maria hanno tanto amato la Francia, che hanno avuto un tempo con una mano di fanciulla procurarle la salvezza e la liberazione, e questa mano ancora ci difende. Gesù Maria, ahimè, il temporale ruggisce, ma dal cielo brilla una stella d'oro per noi, Giovanna, pregato. Ovunque abbonda la grazia per incitare il popolo amato che dorme. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. O gloriosa Vergine Giovanna d'Arco, che in tante battaglie vittoriosa foste sostegno ai vostri soldati, terrore degli avversari, accoglietemi, ve ne prego, sotto la vostra protezione e ottenetemi conforto nel combattere le sante battaglie del Signore. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen.
O gloriosa Vergine Giovanna d'Arco, che forte nella fede e nella pietà viveste gli anni della vostra giovinezza in una purezza angelica, aiutatemi a mantenere sempre in questi tempi così difficili l'anima mia immune dalle sozzure del peccato e dal veleno dell'incredulità. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. O gloriosa Vergine Giovanna d'Arco, che obbediste sempre, anche con il sacrificio degli affetti familiari, alle voci celesti che vi facevano conoscere la divina volontà intorno alla missione affidata da Dio al vostro umile braccio, fate che io adempia fedelmente i divini voleri e accolga docilmente i buoni consigli e le ammonizioni dei miei genitori e superiori. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. O gloriosa Vergine Giovanna d'Arco, che nel nome di Dio e dei vostri santi protettori vinceste in battaglie sanguinose e ostinate i nemici della vostra patria e del vostro re, sostenete la mia debolezza nella lotta aspra e quotidiana contro i miei nemici spirituali, il mondo, il demonio, la carne, affinché ne riporti vittorie per servire del cielo e raggiungere la vera patria del paradiso. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. O gloriosa Vergine Giovanna d'Arco, che per la verità e la giustizia affrontaste l'iniquità dei giudici perversi, le sofferenze di un lungo carcere, il tradimento, l'abbandono e l'orribile strazio del rogo, dove foste bruciata viva, sorreggetemi, vi scongiuro, nella sincera e coraggiosa professione della fede e assistetemi fino alla morte, perché io vi custodisca immacolato e intatto il prezioso tesoro. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Santa Giovanna d'Arco, prega per noi.